Ok ragazzi, si era aperta tecnicamente questa portassa, schifassa, schifusassa Cosa c'è? Ma cos'era quella faccia Sebastian? Cosa è successo? Vabbè vai avanti dai Eccolo là Vabbè ascolta io ci vado incontro, mi ha un po' rotto il cazzo Un bel taglio pulito Non si può più tornare indietro ormai Ma guarda Tira via la pelle integra I pensieri dalla mente Ehi ciao bella signora Andiamo Cosa cazzo stai? Che cosa giochiamo? Guardie ladere, porca puttana, dai Sta fermo Sebastian L'adrenalina lì, la stamina, come cazzo si chiama Ancora non ha imparato a correre Apri la porta Chi c'è? Ancora? Basta Ma succede Chi è? Cos'è questo? Ok flashback Ho rivisto il campo di girasoli che In cui siamo partiti Sono sbagliato Oh È questo? Ma chi è? Ma lo devo uccidere sto coglione? Ma cosa è sto schieno? Io scappo, scusatemi però Adesso non è per Ma che cazzo è? Oddio, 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 oddio Ok, calmi Allora, qua ci sono dei fili e mi sembra di aver capito che se li prendo muoio Scusate Scusate Permesso Non è per essere cattivi ma Ok Sono morto? Coglione Ma cos'era? Un vattusso rosso quello? Cazzo era? Ok, ci siamo per il momento ragazzi Stiamo andando alla grande Bravo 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 Sebastian Ci sei Oh cazzo Stai attento però Qua si corre Sebi No, no, si corre Cazzo, non puoi camminare Ok Oh, salve Te sei la sorella Una cosa a tre? Faccia Ciao E va, capitano Madonna ragazzi Qua ci stiamo veramente fottendo il cervello Se non è già fottuto Ma come corre Sebastian? Che coglione Permesso Chi è? Il vattusso qua Il vattusso rosso Tutto questo S Ok, scusate Non credevo si dovesse correre in questa maniera Obrobriosa Permesso Fate passare No Tieni premuto Io che cazzo devo fare? Ah, porco Giuda Sono morto Io non ho fatto niente Ma che cazzo sta a dire? C'ha fatto questo Io Io mi sono ritrovato in sto cazzo di posto E adesso è anche colpa mia Corri Sebi Corri, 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 corri Cazzo Spara sta merda Raccogli sta merda Raccogli sta merda Ma vaffan Ma porca puttana Niente, niente, niente Non mi fanno passare Porco schifo Niente, Sebastian è morto Sono morto Sono morto di nuovo Ah no, qua ce n'è un altro Non l'avevo visto Prendilo Come fai a non prenderlo? Ma porca puttana Oddio c'erano anche delle trappole Non le avevo viste Oh cazzarola Oh cazzarola Adesso Passa Sebi Passa tranquillo Ok Niente, niente, niente Cazzo Ok ce l'abbiamo fatta Ha fatto anche questa Questo livello dura 70 ore Porca Corri Cazzo Che arriva Tu ci hai fatto questo Così Lei dice queste cose Io non so Non so neanche di che cazzo sta parlando Sto coglione Tu ci hai fatto questo Oddio Mi sono spaventato Come al solito Non mi spavento mai Non c'è più la testa di maiale Che cazzo se l'ha mangiata La porchetta C'è stata te La porcona Permesso Si apre una porta Oh Siamo ritornati Dove quel sogno Più o meno era iniziato Ci sono queste persone Sì Così Ah Quella era una tannica di benzina Probabilmente I texture non si caricano Perché mi hanno portato qui Bella domanda Fratello Bella domanda Vabbè Belli comunque Girasole Capono starnuto Mannaggia la puttana Proprio adesso Eccolo lì Salute Grazie Prego Ok Entriamo Nella fattoria Laura dove sei Madonna Cosa sta succedendo Cosa è scemo Madonna Ragazzi Ricchi bastardi Credono di potersi comprare Tutto quanto Devono imparare Chi è che comanda davvero E quindi Si salta Tra le braccia Ma no Oh merda Sta facendo prendere fuoco A Cos'è quella Malta Non è benzina Io non sento niente Porca Brutto così Cazzo Ma che cazzo Ho completato io la frase Quello è Rubik Ruben Guardate come è messo Lui è uscito ma lei è rimasta dentro Merda Devo uscire di qui Lì Ok ragazzi Siamo fuori Ma che cazzo Porca pittana Ma che cazzo Le fragoline di bosco Qui Porca roia Merda Ma devo combattere sto coso Cosa ci devo fare Oh Aiuto raga Orca pittana Oh questo Che mira di merda Che c'ho Ok Quest'altro Trema tutto Ok Dritto in faccia Gli ho tirato Perfetto Così Ma se basta Stai stupendo Sempre di più Guarda Non immagino Quanto posso durare Sinceramente Scusate Ti do un cartone Così Magari Ok È andato Sinceramente Non hai intenzione Di colpire Ok finito Dovevo sconfiggere Quei mostriciattoli Non credo fosse Una vera e propria Boss fight Era lei Ma sinceramente Non capisco Perché Non capisco Perché se la prende Con me Ma non è colpa mia Ma perché io Non sto capendo Sinceramente Cioè ci sta Il fatto che non sto capendo Probabilmente Mi infilerai qua A sto punto Per la stanza Non c'era niente Allora ovviamente Qua si chiude tutto Ok Capitolo 9 Superato Signori Ok andiamo Col capitolo 10 Attressi Attressi Del mestiere Ok Allora Lasciando Tralasciando il fatto Che ho un po' Bisogno di qualche munizione Qualche munizione In più Mi farebbe Comodo Probabilmente Scendiamo le scale Mi sono tuffato Ragazzi Mi sono tuffato Ruben Voleva dire Rubik I numeri Ok Infatti È la stessa domanda Che mi sono fatto prima Qui non si tratta di ricerca Le cose che hai fatto a quelle persone Scritte sui giornali Quelle trappo Si sta trasformando Ragazzi Quei microbi Posso farne quello che voglio Ma hai ragione Non si tratta di perfezione Ma è orribile Questo è il mio scopo Selfie Scusate Ok Qua c'è un documento Nota del seminterrato della casa Mi hanno tolto i miei bambini Perché? È per qualcosa che ha fatto? Non era il figlio perfetto Ma è stato l'incendio Ho rovinato tutto Ho distrutto tutto I bambini sono cambiati E anche Ernesto Diceva che si sarebbe preso cura di loro Che sarebbero stati al sicuro Ma ora dice che non ci sono più Come può essere? Una madre ha il diritto di sapere Sento ancora la voce del mio bambino La sua risata La sento in cantina Ma non può essere Una madre ha bisogno dei suoi figli Allora direi che si continua dal di là Ma prima voglio fare un salto Qui dentro Che solitamente c'è sempre qualcosa Comunque siamo al capitolo 10 E ancora faccio fatica a comprendere Buona parte della roba Chi è il tizio qui accanto? Bella domanda Sapete qual è la mia paura ragazzi? No Si Ovvero Non che possa ottenerlo Non che possa effettivamente riaverlo Questo mondo esiste Finché esiste lui Ha sentito qualcosa? Te per quanto sei buona Sei veramente molto inquietante E la mia paura Quello che stavo dicendo prima È che una volta arrivati qui Prima o poi non ci sarà più lei Che gli capiti qualcosa Sinceramente Ho paura di questo Ok proseguiamo per di qua Cazzo c'è qua sotto? Una macelleria? Tutto questo filo L'avevo visto Brutto stronzo Io non ho fatto niente Basti Non smetti di Fissate E delle stronzate Proseguiamo la grande Oh cazzo cazzo Oh cazzo Oh cazzo Oh cazzo Vai la E vedi di esplodere Perfetto Ma che cazzo è una giostra Porca puttana Madonna Non ci posso credere Una giostra Quando passa Ah ecco perfetto Stavo aspettando proprio quello Guardate Stavo aspettando proprio Quello Sicuramente Non riesco a capire Chi cazzo mi sta sparando Saliamo qua sopra Cresciamo di essere un attimo cauti Ok là ce n'è uno Scusami Però Mi sembrava fosse l'idea migliore Ok cosa ho trovato qua Kit di batterie Questa grossa batteria portatile serve ad avere energia anche in caso di emergenza Bene Ma cosa vuol dire che mi servirà Fanculo Fangulo Panzone Fanculo Sebastian Chi se ne frega del panzone Ok Un'è andato E via anche l'altro Non dimmi che è ancora vivo perché guarda Ma no se va Ma si cristo se basta Ma che cazzo fa E vaffanculo Tua madre Quella troia Ho finito Un bel po' di munizioni Tipo quelle della pistola Non le ho più Ok qui ho trovato questo Suppongo di Perfetto Di doverci infilare questo Ottimo Cosa è successo Ho aperto la porta Alla grande Adesso Chi ci esce da quella porta Non è importante L'importante è che l'ho Aperta Ok Questa parte dovrebbe essersi conclusa Scendiamo pure Ma che Raga ma che cazzo è Raga quella era veramente una merda però eh Sono un attimo teso Scusate eh Sebastian Ok perfetto Un altro di sti cosi Per l'elettricità Non so sinceramente Che cazzo è sta luce ragazzi Non vedo un cazzo Porca puttana Siamo andati bene ragazzi Qua siamo stati bravi Qua siamo stati davvero molto bravi All'ultimo mi sono spostato all'indietro Ok infiliamo il generatore di emergenza Vabbè diciamo che in realtà Non era male l'idea Non era male l'idea di lasciare tutto com'era Peccato che mi serviva Io terrei il fucile da cecchino sotto mano Perché non vorrei che ci fosse qualcuno di pericoloso In realtà mi sembra proprio così Ho paura che Sbucherà qualcuno di brutto Guarda sto ciccione che Ok Non era bruttissimo però me lo volevo togliere dai coglioni Il prima possibile Tipo questo cos'è Corri Merda Qua Ma non muore Non muore Cristo ragazzi Non muore Non muore Non muore Non muore Anche la mossa speciale sto coglione Ora è morto Cristo santo Passa qua Sebastian Vabbè Ma porca troia Dabbè Questa zona dovrebbe essere andata Io posso morire così